Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio. Aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Omar? Eccoci qua, un attimo di pazienza. Un attimo di pazienza che stiamo per andare in onda, c'è solo un piccolo problema tecnico, ci scusiamo con i nostri amici della visione all'ascolto, ma ci siamo quasi. Un attimo di pazienza. Abbiamo anche l'ospite dall'altra parte, che non vi diciamo ancora chi è, solo per tenervi in suspense. Eccoci qua, ti vediamo Saveria, basta avere un attimo di pazienza, sbuco anch'io, perché purtroppo ho il computer che si è bloccato e devo fare col telefonino e chiaramente col telefonino non è il massimo della vita. Ecco, un attimo di pazienza e ci siamo, proprio pazientare un... Eccoci qua, forza di calcare siamo arrivati. Bene, buon pomeriggio gentili amici e amiche della visione all'ascolto, buon pomeriggio anche alla nostra Saveria. Saveria, com'è dalle tue parti? Tutto bene. Freddo? Bene, mi piace il freddo. Io in questo momento sono in trasferta a Zoppola, nella nuova sede operativa di FriuliTV.net, nonché di Horizon Informatica. Abbiamo uno studio proprio dedicato e stiamo facendo le prove tecniche di trasmissione per fare nuove esperienze. Senti, qualcuno si chiederà perché ho chiamato Saveria. Semplice, allora Saveria ha avuto una bella idea durante il lockdown, perché possiamo parlare di lockdown, anche se qualcuno la definisce zona arancione,
dove ho zona gialla con i coprifuochi e via dicendo, no, lei ha compiuto i suoi anni. E allora ha deciso di festeggiare comunque riunendo tutta la famiglia e gli amici attraverso il web. Io ho visto che tu l'hai fatto quasi per gioco e per scherzo, poi alla fine non so come, ma in pochi giorni ho notato attraverso Facebook che molte altre persone hanno optato per questo sistema. Allora, come è nata l'idea? L'idea è nata perché compivo 30 anni, quindi 30 anni diciamo, sono un traguardo che si dice va festeggiato, lo sentivo particolarmente e quest'anno avevo particolarmente voglia di festeggiarlo insieme agli amici e alle persone più care. E così invece sono stata bloccata, proprio eravamo lì sulla soglia del si può, non si può, era proprio il momento, diciamo, di passaggio tra il si può fare tutto e iniziamo a non poter fare molte cose. E così ho detto devo trovare il modo per renderlo perlomeno indimenticabile in qualche maniera. E così mi è venuta questa idea che effettivamente devo dire è riuscita perché sarà sicuramente indimenticabile per me, ma credo anche per gli invitati perché alla fine ci siamo divertiti tutti. Anche tu, Omar, eri presente, no? Quindi... Io ho seguito parecchio la diretta, poi ho avuto anche la bella idea di invitare un grande personaggio del mondo dello spettacolo, non solo del Friuli Venezia Giulia. Eh sì, dopo alla fine come idea appunto volevo avere anche creare un momento piacevole per tutti gli invitati, insomma, che avevo online, in modo da qualcosa che unisse un po' tutti, perché avevo dalla nonna, la mia nonna, quindi una bisnonna, perché è bisnonna di mia figlia, e fino insomma ai miei amici, a mia cugina, quindi 13 anni, quindi avevamo una serie di invitati di tutte le età. Quindi per unire tutti ho detto devo trovare qualcosa che ci permetta di, insomma, di avere un filo comune per evitare imbarazzo, insomma. E quindi mi è venuta in mente la Grande Catine. Certo. Senti, quando hai proposto, ad esempio a Catine, questa idea di presenziare come special guest attraverso il sistema online, lei cosa ti ha risposto? Devo dire che da subito proprio è stata entusiasta e è partita infatti subito, cioè non ha avuto un attimo di esitazione e ha detto che per lei era una cosa nuova, che non aveva mai fatto, che però le piaceva molto l'idea e quindi mi ha subito chiesto insomma informazioni su di me per creare lo sketch che poi avrebbe proposto per tutti. Abbiamo visto che insomma tutti hanno risposto alla grande proprio perché mezz'ora di risate assicurate senza nessun problema, no? Sì, alla fine poi erano anche tutti dispiaciuti. La stessa Catine mi ha detto che il tempo è volato. Abbiamo utilizzato la piattaforma Zoom che ha i 40 minuti gratuiti e quindi il tempo è proprio volato. Cioè se stavamo lì un'ora, se potevamo stare un'ora, tutti stavano volentieri da quello che mi hanno detto. Quindi è stato proprio divertente e piacevole. Certo. Senti, 30 anni ben portati, soprattutto permettimi di dire, e non li dimostri perché io te ne davo molti di meno. Io ti conosco anche dal vivo e devo dire la verità, quando mi hai detto che c'hai 30 anni sono rimasto un po' spiazzato, te ne davo molti di meno, insomma. 30 anni festeggiati, come hai detto, in modo particolare, è un po' una prima volta anche per te, no? Sì, sì, era la prima volta e infatti diciamo che ho dedicato un po' di tempo per fare in modo che questo fosse appunto allora, l'organizzazione degli eventi a me è un campo che mi piace, mi interessa particolarmente, è anche nei miei sogni del futuro. E quindi ho appunto organizzato oltre che catine, poi avevo preparato delle box che ho fatto avere ai miei invitati quel sabato mattina. Sono andata di casa in casa a portare questa box che aveva dei pasticcini, una piccola bottiglia di moscato e un biglietto, insomma, dove appunto spiegavo un po' e guidavo quello che sarebbe stato. Poi alla fine ti hanno risposto, perché so che avevi lasciato anche una busta dove uno volendo poteva farti gli auguri oppure una frase particolare e via dicendo, no?
Sì, allora poi alcuni mi hanno già restituito il biglietto, con altri ho l'appuntamento fissato, poi in questo momento dove siamo limitati, non possiamo uscire dal comune, quindi è una cosa solo rimandata, però tutti mi hanno detto che è già pronto, che si tratta solo di consegnarlo. Anche questo, che avevo lasciato appunto questo foglietto bianco con la richiesta se avevano piacere di condividere qualcosa, e tutti hanno accolto proprio con piacere questa cosa, che mi ha fatto molto piacere, ecco. Avevo paura di dare un impegno, un qualcosa, invece sono stati, insomma, hanno fatto volentieri, ecco. Insomma, gentili, e in particolare hanno capito la situazione del momento, e comunque ti va dato merito di aver messo in piedi in pochi giorni qualcosa di particolare, perché diciamo così, il decreto è uscito, se non ricordo male, proprio a cavallo del tuo compleanno. Tu non ti sei scoraggiata, hai rimboccato le maniche e in 448 hai organizzato qualcosa di favoloso. Sì, e devo dire che anche se si dice ovviamente l'aspetto virtuale, cioè quindi è una cosa un po' più freddina, no? Rispetto al contatto, questo lo sappiamo, è indiscusso, però sicuramente piuttosto che lasciare a dei semplici WhatsApp, quindi qualcosa di ancora più freddo, ancora più staccato, comunque queste piattaforme di oggi che ci permettono di scambiarci delle parole, di vederci in faccia seppure davanti a uno schermo, è sicuramente qualcosa che comunque aiuta le relazioni interpersonali, che in questo momento stanno perdendo molto, ecco. Stiamo da questo punto di vista. Senti, approfitterai del fatto che la puntata 0 è andata bene, dunque riproporrai la stessa cosa il 25, il 26 e a Capodanno, con i tuoi familiari chiaramente? Ci ho pensato, in realtà vedremo, spero di non avere questa esigenza e spero di trovare il modo per passare le festività con la mia famiglia, però sicuramente ho delle idee in serbo, ecco, per sfruttare questa cosa. Chissà, in futuro secondo me lo riproporremo sotto altre vesti. Certo. Senti, possiamo anche sfatare un qualcosa di particolare. Nel Manzanese, perché anche tu sei originaria del Manzanese, non si fanno solo sedie, ma si produce anche creatività? Sì, c'è anche questo. Beh, a Manzano secondo me sotto tanti punti di vista si produce creatività. E non solo fumo, non solo arrosto, come si dice, ma dalla segatura, perché nella nostra testa dobbiamo avere anche la segatura, no? A volte però bisogna capire anche che tipo di segatura. Se la segatura è quella buona, cioè quella che butti dentro e assorbe, no, le parti giuste per poi metterle in pratica, a volte invece c'è la polvere, cioè quella di levigatura, che magari butti dentro, assorbe tutto e poi alla fine non viene fuori niente, no? Sì, vero. A volte anche dal niente si può creare grandi cose. E soprattutto anche attraverso il web si riesce insomma a sbizzarrirsi e a portare a casa qualcosa di particolare, come è stato nel caso del tuo compleanno. Sì, esatto. Ecco, ma per i nostri amici che non ti conoscono, magari personalmente o indirettamente, ecco, di preciso che lavoro fai tu nel quotidiano? Io sono impiegata presso, si può fare pubblicità? Si può fare, dire il nome. Io sono l'editore, il direttore e il giornalista, dunque vai tranquillo. Okay. Io sono impiegata presso Aurora Group, che una volta fu Aurora Computers, che era a Manzano, tra l'altro. Adesso sono a Mariano del Friuli, e una volta facevamo informatica, quindi tutte le aziende del Manzanese hanno i primi computer, li hanno sicuramente acquistati da Aurora Computers, perché è stata la pioniera, diciamo, in un'epoca dove dicevano che il computer non avrebbe avuto futuro, e invece oggi facciamo tutto qua, appunto. E adesso invece però abbiamo cambiato attività in pratica e produciamo arredo per le scuole, e quindi anche le famose i banchi con le ruote. Avete anche voi gli autoscontri, insomma, per capirsi. Ma immagino che i vostri abbiano i freni giusti, no? Bravo. Perché altrimenti i bambini girano su e giù per la scuola e non arrivano. Senti, ma questa storia dei banchi, in questo caso te lo dico senza nessun problema, in una zona sismica come il Friuli, Venezia Giulia, in particolare dalle nostre parti, in caso di scossa
di terremoto durante le elezioni, a noi ci hanno insegnato quando andavamo a scuola, prima cosa di mettersi sotto il banco. Nella situazione attuale, dove, sempre sperando che non succeda, ma nel caso in cui, ai noi, il gioco fa brutto scherzo, i bambini come si devono comportare? Gli studenti come si devono comportare con questi banchi? Cioè come fanno a scendere, mettersi sotto ed evitare eventualmente il peggio? Perché ci sarà, immagino, anche un vademecum, diciamo, che spieghi un po' come funziona nel caso estremo, no? Allora, io non ti so rispondere su questa cosa, anzi la porrò come domanda, però ti posso dire che noi non abbiamo fornito il Friuli, come sembra proprio fa ridere, però in realtà abbiamo fornito altre regioni d'Italia. D'altronde l'anima del commercio è questo, non è che ti limiti a dietro casa, puoi avere clienti a migliaia, centinaia, milioni di chilometri dove effettivamente, come si dice, rende di più in un certo senso. Esatto, quindi io credo che, cioè, sicuramente ho visto più interessate altre regioni rispetto alle nostre, ecco. E allora cosa dobbiamo aggiungere ancora? Che arriverà il 2021 e speriamo bene? Speriamo bene, speriamo che l'attenzione sulle nostre relazioni interpersonali sia migliori. Certo. Perché secondo soprattutto, permettimi di dire, visto che tu sei anche una creativa, l'hai detto, questa opportunità di utilizzare il web nelle sue parti migliori potrebbe essere anche una seconda, terza via, nel caso in cui la prima via magari, come si dice, ha dei colpi di tosse, e optare per la seconda e terza via per mantenere il ritmo, no? In un certo senso a livello quotidiano e lavorativo. Sì, sì, sicuramente. Appunto, continuiamo a mantenere Ho detto, ti vedo molto entusiasta di questa idea che ti ho lanciato, insomma. Però l'hai detto che tu, insomma, ti piace fare la creativa, e meglio di qua, meglio del video, meglio del web non c'è altro, perché qui in pochi istanti puoi creare tante cose rispetto magari a una volta, come ai miei tempi, faccio un esempio, quando c'era la voglia di fare, però i mezzi all'epoca costavano soprattutto e i tempi erano molto lunghi per produrre, non si entrava in modo diretto come oggi, ma si doveva magari aspettare anche una giornata per poter avere il prodotto finito. Oggi in pochi istanti anche un servizio di cronaca, in 2 battute sei già in tutto il mondo, no? E questo spinge il creativo a sfoderare tutta la tua capacità tecnico-organizzativa, non solo. Sì, io continuo a preferire la realtà. Direi che dobbiamo continuare a privilegiare questo. Ovvio che non potendo abbiamo comunque grossi strumenti adesso, quindi possiamo fare grandi cose comunque. Bene, io ti ringrazio Saveria di questo appuntamento, in bocca al lupo per tutto in genere a 360 gradi e ti auguro buone feste se non ci vedremo di persona e speriamo insomma che l'anno nuovo dia un calcio del sedere a quello vecchio in maniera positiva, non solo per me e per te, ma per tutti noi, insomma, perché serve la positività non solo a parole, ma anche con i fatti, perché se 2 cose viaggiano a braccetto, la gente è meno arrabbiata, si sfoga meno sui social e torna un po' coi piedi per terra e si riesce anche a vivere normale nel quotidiano. Grazie mille, sono super d'accordo, tanta positività e buone feste a tutti. Grazie anche ai nostri amici che ci hanno seguito sia in diretta che in differita. Non mandiamo la sigla perché sono sul telefonino, vado a rischio di fare tutto un disastro. Abbiamo visto 3 minuti di nero, non va bene, soprattutto a uno come me che del settore lo mastica come mangiare il panino col salame, ma il bello della diretta anche questo, se era registrato andava tutto perfetto, ma noi dagli sbagli vogliamo arrivare a migliorarci, perché altrimenti è troppo semplice, si viaggia in Letizia e ciao Roma. Ciao Saveria, alla prossima. Ciao a tutti.